Oh, brodo, e sei sveglio? Eh, di a te, eh? Oduro! Oh! Mi sento una sega bene. Ti senti una sega bene? Ed è andata ma di lusso, vai. Mi sento tutta la gola. Sì, la gola, hai tanto avuto il raffreddore. Eh, se duro sei, vai, lascia perde. E te l'avevo detto io. Ma cazzo. Eh, dun mangiarla schiacciata il colombaccio. E che cazzo ridi? Che so' fatta allora? Eh. Cosa mi è successo? Eh, casino da raccontare. Dai, lo devi dire. Eh. Eh. Ha avuto la sciorta.